Vannacci sì, Vannacci no. Vannacizzazione sì, che poi vannacizzazione suona un po'. L'hai fatta l'anti-influenzale, la vaccinazione. Non tiriamo fuori i Novax, signori. Vannacizzazione sì, vannacizzazione no. Ma allora facciamo una centinizzazione, sì, centinizzazione, ma ci mettiamo un pizzico anche, perché no, di salvinizzazione. E il capo è Salvini, certo, ma c'è Varin in onda, sono le 7:32 o le 6 di sera se mi seguite in replica, allora vuoi mettere la varinizzazione della Lega. Santa polenta, apriamo l'ombrello, eccoli qua, gli ombrellini di Radio Libertà, ragazzi, tanti colori, viene voglia di mangiarli, che se te mangi l'ombrello, roba buona da collezione, anche i mini ombrellini saranno in distribuzione all'evento dell'anno della Lega il 21 di settembre sul Sacro Pratone di Pontida in provincia di Bergamo. Ci saremo tutti noi, ma soprattutto ci sarà lo stand di Radio Libertà ad accogliervi tra i tantissimi stand che arriveranno da ogni parte d'Italia. Ogni regione ha un suo stand. Beh, portatevi a casa i nostri gadget con un minimo sostegno economico, ma roba da 5-10 euro, quello che potete, non soltanto gli ombrellini, ma anche cose pazzesche come i portachiavi bruciacchiati con scritto Radio Libertà, quello con l'effigie di Sammy Varin da tenere in auto al posto della calamita con su scritto vai piano, pensa a me, è l'effigie di Sammy Varin, ma capite? Ed è uno dei più richiesti. Io rimango trasecolato. Le mutande, certo, le mutandine da donna e da uomo di Radio Libertà, ma soprattutto gli orologi di Radio Libertà da appendere nella vostra cucina, nella vostra taverna. Oh, roba vera, cioè girano davvero le lancette. Questo è fatto con una bottiglia pressata, è davvero carino, adatto alla vostra taverna ubriacona. Legaonline.it, lì trovate i pullman da prenotare, perché da ogni città d'Italia partiranno pullman direzione Pontida. Datevi da fare, oppure contattate la sezione della Lega a voi più vicina. Mi raccomando, io dalle 7 del mattino alle 4 del pomeriggio il 21 settembre sono lì che vi aspetto. Buongiorno, la voce di Sammy Varin appare anche questa mattina su Radio Libertà nella consueta rassegna stampa, che non è una rassegna stampa ma è qualcosa di molto più divertente. Grazie a Francesco che è venuto anche questa mattina, ma grazie a farmi da regia, ma soprattutto grazie a tutti voi che avete scelto la nostra controinformazione con la Radio DAB. Chi andando sul sito radiolibertà.net, così sbircia anche il sito internet che è un bel sito di controinformazione, ci sono un fracco di commenti alle notizie del giorno che non vi aspettate. Chi ha estrapolato l'applicazione, certo, dal Play Store, l'ha scaricata nel cellulare, nel tablet, e adesso può accendere Radio Libertà in qualunque momento, in qualunque posto si trovi, cliccando sull'icona. Ma ci sono quelli di Facebook e YouTube, certo, da Lega Salvini Premier, grazie a tutti i leghisti celoduristi che certo si varinizzeranno anche quest'oggi su Facebook, su YouTube, cercando Lega Salvini Premier o semplicemente Radio Libertà. Sicuramente anche quest'oggi ci bloccheranno, vai tranquillo. Subito la notizia della notte, che farà notizia, è inutile dirlo, era da un po' che non se ne parlava della flottia. E cos'è successo? Pepe in culo, niente di grave, ci mancherebbe, però è un avviso. Tunisia, colpita con un drone la barca della flottia di Greta Thunberg. Tunisi che dice falso.
Allora, non è la prima volta che escono queste notizie, il famoso jet della Shura che hanno dovuto scendere con le carte, poi saltano fuori che sono robe false. Non dico mica niente, però è la notizia che apre tutti i siti internet. Flotilla in rotta verso Gaza, barca colpita da un drone in acque tunisine. A bordo anche Greta Thunberg. C'è una lista di artisti cantanti che sono a bordo di queste navicelle. Prima o poi la leggeremo, faremo le estrazioni del lotto ma c'è anche qualche cantante italiano, è possibile sta cosa? Sì, ci sono. Beh, torneremo sull'argomento perché c'è in giro anche il filmato di questo drone. Scusami, allora è vero, è tutto vero. Non ho ricordato il numero di WhatsApp, c'è già gente che ride a quest'ora, il numero di WhatsApp per parlare con noi, perché la nostra è l'unica rassegna stampa che vi permette di entrare in onda semplicemente inviando un messaggio al 340 6709 659. Cosa vuol dire? Vuol dire che potete commentare le notizie che io vi leggo al volo mandando un messaggio al 340 6709 659, chiaramente solo WhatsApp e gli SMS che ormai cosa so che mi spedite un fax. C'è la macchinetta del fax da qualche parte, l'avevo vista l'altro giorno. Allora, vannacizzazione, varinizzazione, tutti bla bla che servono comunque a pompare. Pompami la Lega in vista di Pontida, perché così venite in di più a Pontida. Come finirà? Oh certo, c'è Vannacci a Pontida. Oh mamma, si vedrà con il presidente di Regione Lombardia lì sul palco. Mamma mia, chissà cosa succede. Guarda, queste sono le robe che pompano l'evento come non mai. Cioè, già normalmente a Pontida 50, 70, 80 mila persone. Questa volta supereremo le 100.000, ma minimo. Intanto, però, parliamo di cose serie e per le cose serie ho scelto il Gazzettino Quotidiano del Nord-Est. Il Gazzettino questa mattina, bada ben, apre con Veneto. Fratelli d'Italia apre a Stefani. Regione, il capogruppo Bignami promuove, tra virgolette, il leghista, nome importante e apprezzabile. Zaia, bene ai numeri, ma il meloniano De Carlo frena, no alle fughe in avanti. Questo è il Gazzettino Quotidiano del Nord-Est che lascia traccia, perché di questa notizia poi ne parlano oggi anche i giornaloni, non in prima pagina come il Gazzettino. Dopo l'accelerazione di Matteo Salvini, l'abbiamo vista ieri in anteprima, Fratelli d'Italia apre al leghista Alberto Stefani come candidato presidente del Veneto. Il nome è sicuramente importante, più che apprezzabile, dice Galeazzo Bignami, capogruppo meloniano alla Camera. Cioè non l'ultimo scemo, ragazzi miei. Commenta il presidente uscente Luca Zaia: Bignami molto bene, Alberto penso che sia un ragazzo in gamba, ai numeri, non è una sorpresa. Ora dobbiamo capire la scelta del tavolo nazionale. Non tutti i Fratelli d'Italia però gradiscono, ad esempio il coordinatore regionale Luca De Carlo, secondo il quale occorre evitare le fughe in avanti. Certo, fatto sta, signori, che questa è la notizia. Qualcosa si muove e certo già lo sapevate, perché ascoltando questa radio le cose si sanno in anteprima. Facciamo un giro sui non giornaloni? No, partendo da un giornalone però, perché questa è una notizia che non ha nessuno, visto che ci sono molti insegnanti che ascoltano Radio Libertà e che tra poco si ricomincia, ragazzi, dopo Bolzano venerdì si comincia anche in Lombardia. Che bel giorno cominciare la scuola al venerdì. Allora, il Sole 24 Ore, ora di MPS arriva al 62,3% di Mediobanca, l'Opas conquista il mercato, blinda la governance, riapertura il 16-22 settembre, a portata di mano la soglia che consente il controllo dell'assemblea straordinaria. Scendo un po' più in basso
E c'è un titolo che non ha nessuno questa mattina: contratto scuola, in arrivo una tantum da 145 euro per i prof. La misura sarà finanziata dai 240 milioni stanziati dall'ultimo DL scuola. Insomma, in arrivo una tantum, un'una tantum, sto campionando, da 145 euro lordi per 1,2 milioni di lavoratori della scuola, di cui 850.000 docenti, che si aggiungeranno ai 3 miliardi già reperiti dalle scorse leggi di bilancio, con i quali si punta a riconoscere incrementi medi di 150 euro lordi mensili. L'una tantum sarà finanziata dai 240 milioni di euro stanziati dall'ultimo DL scuola. Ok? Allora, maestri e professori, oggi vanno a lavorare con un sorriso in più. Ricordiamo a tutti voi alunni che i cellulari dovranno essere spenti quando entrerete a scuola, nello zaino, nella maggior parte degli istituti, ma ogni istituto potrà decidere dove metterli questi cellulari, quindi chi comprerà un armadietto, dipende, chi ha più soldi, chi ha meno soldi, anche sta cosa, e chi avrà delle taschine apposta che scenderanno giù dagli armadi, chi, e sarà anche divertente, sono sicuro, ai primi giorni di scuola, fare un reportage nelle varie scuole per capire dove cavolo avete messo il cellulare, anche perché poi ci vorrà anche un'assicurazione, e se sparisce e se lo rubano, la soluzione migliore secondo me è lasciarlo nello zainetto di ciascuno, perché così se te lo rubano so cavoli tuoi, non dovevi neanche portarlo a scuola, no? Torneremo sull'argomento, minimo assolutamente sì, con un saluto giustamente professori, ma anche alunni di ogni età, da quelli piccoli, mica poi tanto come i miei figlioletti di 14 anni, a quelli più grandicelli che però gli piace ascoltare una radio un po' diversa come la nostra. Certo, siamo molto diversi, tanto che apriamo la rassegna stampa con i giornali che mai acquistereste. Sto scherzando. Molte volte è il nostro quotidiano di riferimento, perché dice cose che ci fanno e vi fanno un po' arrabbiare, ma gli vogliamo bene. Piero Sansonetti, direttore del quotidiano L'Unità, che molto spesso, troppo spesso, è ospite su Mediaset, che ormai è diventata la TV dei comunisti. L'Unità di quest'oggi, signori, eccola qua, i dati terribili del forum di Cernobbio aprono il quotidiano L'Unità. Perché aumentano i poveri, pochi bambini, pochi migranti, e questo il fallimento di Meloni. Capisci, Piero Sansonetti? Io no. Però il titolo è potente: aumentano i poveri, pochi bambini, pochi migranti, troppi Simoni, ragazzi. Buongiorno anche a Simone che ci ha raggiunto, perché noi lo facciamo insieme, il posto di regia, come in Rai, un solo regista, almeno 2, a volte 3. Aumentano i poveri, pochi bambini, pochi migranti, e questo è il fallimento di Meloni. Aumentano i poveri, pochi bambini, pochi migranti, e questo è il fallimento di Meloni. Dati terribili del forum di Cernobbio, ma continuo a leggere sto titolo. Sammy Varin, vi leggo solo qualche riga dell'editoriale di Sansonetti oggi sull'Unità. In Calabria la metà della popolazione è a rischio povertà. In Alto Adige, per fortuna, molti meno. La differenza tra sud e nord in termini sociali si sta allargando. 10 anni fa si stava accorciando, anche se di poco a poco. Si era calcolato che sarebbero stati necessari circa 150 anni per pareggiare. Ora i calcoli indicano una desolante parola di 3 lettere: mai. Eppure quello del divario tra nord e sud non è nemmeno il più grande dei problemi, e poi almeno è conosciuto. Il problema più grande è la povertà, scrive oggi L'Unità. Le cifre portate al forum di Cernobbio sono tremende. Ci sono 1.300.000 bambini italiani che vivono in povertà assoluta, già nel ventre della settima potenza industriale del mondo, cioè in uno tra i 10 paesi più ricchi del mondo. La povertà schiaccia la vita di un numero enorme di bambini. Hanno
fame e bisogno di vestiti. E tutto questo è certificato non dalla Caritas o da una ONG o da un centro sociale di sinistra, ma dal Forum di Cernobbio, uno dei luoghi più autorevoli e sofisticati del capitalismo europeo. La ricerca, basata su dati Istat, sottolinea le conseguenze di questa situazione: la mancanza di prospettive per un numero molto alto. Perché ti sei fermato, Sammy Varin? Perché, perché si fa lunga la situazione, anche perché a un certo punto Piero Sansonetti arriva alla situazione migranti e ragazzi, no, non state facendo colazione, no, non posso farvi questo. Certo questa è la notizia che non vi aspettate, ragazzi miei. C'è un motivo per tutto ciò, certo che c'è, è che bisogna votare il PD, bisogna votare 5 Stelle che propongono il 1, 2, 3, tutti in coro, reddito di cittadinanza. Guarda che è un pompa pompa questo potentissimo. Io non dico niente, ma potrebbero esserci delle sorpresone in Calabria e in Puglia, dove il campo largo è davvero largo. Giro, ragazzi, questa è la radio dei comunisti e dopo avervi letto il quotidiano L'Unità, pensate un po', sto cercando, non ve lo direste mai, secondo voi chi cavolo cerca Sammy Varin quest'oggi? Il Manifesto. Il Manifesto però, come molti quotidiani, stanno sulla Francia. Eccolo qua, l'ultimo tango. Il governo cade di nuovo, sfiduciato Bayrou, la Francia sempre più nel tunnel di una crisi multipla. Macron ci riprova, promette un altro premier in fretta e si fanno avanti i socialisti. Le Pen chiede il ritorno alle urne, Mélenchon le dimissioni del presidente e monta la pressione fiscale. Tiè! Così imparate a non far vincere la destra. Questa è l'affermazione di Sammy Varin. Molliamo tutto, certo. Ah, ok, lo so, e dopo mi rimproverate, dice allora, cosa facciamo alla radio dei comunisti e non leggi un giornale di destra? D'accordo, lo vado a cercare. Sì, non Libero, non Il Tempo, Il Secolo d'Italia, anche lui comunque sta sulla Francia. Il vero sfiduciato. Si scrive Bayrou, si legge Macron, la bocciatura dell'Assemblea nazionale è tutta per il presidente. In primo piano però, nei richiami prima pagina del Secolo d'Italia, c'è il viaggio della Meloni. Dio mio, ma sono veramente ridotti male a sinistra, eh? Meloni zittisce e querela. A New York per il compleanno di mia figlia, stampa faziosa, malelingue, parlamentari disinformati. Giorgia Meloni reagisce con fermezza e carte bollate a quanti, Enrico Borghi di Italia Viva in prima linea, hanno insinuato l'utilizzo di voli di Stato per la trasferta newyorkese della Premier insieme a sua figlia a Ginevra e hanno ipotizzato chissà quali missioni segrete negli States. Signori, lascio a voi ogni commento, commentate pure, inviate il vostro messaggio al 3406709 che tra poco leggo tutto. Siamo seri, andiamo c'è la vannacizzazione, ragazzi. Questa mattina devo dire, qualunque giornale acquistiate si parla di vannacizzazione del Carroccio e la cosa, te l'ho detto, mi piace molto perché si parla di Lega, perché si scaldano i motori verso Pontida, perché in Lega ci sono sempre stati personaggi particolari. Vogliamo ricordare Mario Borghezio? Qualcuno lo voleva gettare dal treno addirittura, però non si parlava di borghesizzazione e di buon anno buonanizzazione. Erano personaggi che utilizzavano un linguaggio particolare, avevano un charme particolare, cercando un elettorato diverso. Bene, proprio quello come fa Vannacci, che ha un suo elettorato particolare, bello folto direi, e che nella Lega secondo me ci sta benissimo. Chiaro che
adesso chiariamo un po', perché i giornali scrivono, ma tutto serve per fare notizia e per pompare la Pontida del 21 di settembre. Uno dei motivi per cui magari qualcuno di voi ha scelto di venire a Pontida è certamente per vedere cosa succede, cosa dice Vannacci. Sarà sul palco con Fontana, presidente di Regione Lombardia, che ha detto col cazzo che vannacizziamo la Lega. Bello, mi piace. Dai, tuffiamoci nei quotidiani e veramente non ho che l'imbarazzo della scelta questa mattina. Vuoi partire dalla Stampa? La Stampa intervista proprio il generale Vannacci. E allora, dai. Partiamo dalla Stampa, perché so che abbiamo anche un ascolto molto differenziato. Se vi perdete questa rassegna stampa, ancora in queste settimane, questa è la prossima, vado in onda alle 6 di sera, dalle 18 alle 20, ancora in onda rassegna stampa. Poi sul sito radiolibertà.net c'è il podcast, anche su Facebook e su YouTube c'è l'intera trasmissione. Intanto però il quotidiano La Stampa, sfiduciato Bayrou, la Francia nel caos, cade il governo, anche la sinistra di Mélenchon chiede al capo dell'Eliseo di farsi da parte, Macron in cerca di un nuovo premier, Le Pen ora basta, elezioni subito. Di spalla però a sinistra c'è il conflitto a Gaza, la strage alla fermata del bus, la guerra arriva a Gerusalemme, a destra gli incidenti sul lavoro, morire di lavoro a 70 anni sulla gru, il sistema malato moltiplica i rischi. Ancora via Genova a Torino, potremmo dire la maledizione di via Genova, dove meno di 4 anni fa, nel dicembre 2021, morirono 3 operai, ma avete sentito ieri, tanti altri morti purtroppo sul lavoro. Centropagina sulla Stampa, certo, un'Italia da pazzi, la vittoria sofferta 5-4 contro Israele ieri sera, ma la possibilità di qualificarsi ai mondiali resta aperta. E poi Mattia Feltri, il suo buongiorno, si intitola Il paese dei balocchi e si parla di Francia, leggo solo qualche riga per dirvi il tenore. Il capo del governo francese, François Bayrou, ha parlato ieri per quasi 3/4 d'ora davanti al Parlamento, da cui poco dopo sarebbe stato sfiduciato. Ha ricordato le condizioni pietose dei conti pubblici, i 51 bilanci consecutivi chiusi in passivo, i sacrifici necessari a non morire, come andare in pensione più tardi. A proposito, a che punto siamo col monumento a Mario Monti e Elsa Fornero, chiede Mattia Feltri. No, nel senso che ho un pelo sulla lingua e quindi mi fermo, basta, grazie. Avanti con il quotidiano La Stampa per un solo motivo. Perché vi voglio bene. A pagina 11 del quotidiano La Stampa sì, c'è il fulcro dell'intera giornata, per cui è il caso di svegliarsi, alzarsi dal letto, uscire di casa, andare a controllare se c'è ancora un edicolante nel vostro paese e chiedergli, direte mai, il quotidiano La Stampa, perché oggi La Stampa intervista lui, il generale Roberto Vannacci, che viene citato su ogni quotidiano, qualunque cosa compriate Vannacci c'è, ma oggi l'intervista a Vannacci è sulla Stampa. Vannaccizzare la Lega è il mio obiettivo, ma non voglio prendere il posto di Salvini. Te capì? Il generale risponde agli attacchi interni, avanti insieme, e sulla 10ª Mas i suoi valori piacciono ai leghisti. Allora, questo lo dice lui chiaramente, poi è una versione maniacale del generale Vannacci, perché così fa arrabbiare Pucciarelli, e se si arrabbia Pucciarelli fa arrabbiare tutti gli altri, capisci? Per cui ogni tanto bisogna citarla sta 10ª Mas. A noi ce ne frega un bel cavolo della 10ª Mas, ma amiamo il generale Vannacci perché parla bene, perché dice cose che pensa anche la Lega, guarda caso. Se parla un po' di più di autonomia, è l'unico consiglio che posso dare a Vannacci. Federico Capurso, quando la vecchia guardia nordista ha iniziato ad attaccare il generale Roberto Vannacci, che invocava una vannacizzazione della Lega,
Matteo Salvini non ha chiesto di evitare polemiche interne. Il leader ha lasciato che per 3 giorni, dalla Lombardia a casa sua, i big del partito, dal governatore Attilio Fontana al capogruppo Massimiliano Romeo fino al vicepresidente del Senato Gianmarco Centinaio, fustigassero il generale Vannacci. Salvini non ha dovuto nemmeno alzare il telefono, non lo sento da 3 o 4 giorni, racconta Vannacci in un momento di pausa dai lavori delle commissioni dell'Europarlamento a Strasburgo. Ma se da un lato il generale cerca di placare gli animi, chiede di andare avanti insieme, uniti, dall'altro non fa alcun passo indietro. Rivendico la volontà di vannaccizzare la Lega. L'ha detto davvero, signori! Leggiamo qualche riga di questa intervista, ragazzi. Oggi unica intervista sul quotidiano La Stampa a Vannacci, pagina 11. Gli altri parlano. Dentro il partito l'accusano di voler mettere in discussione Salvini per sostituirlo alla guida della Lega, cioè Vannacci al posto di Salvini. Lui risponde: non voglio prendere il posto di Salvini. Occhio a queste risposte nette, precise, fredde. Sicuro? Chiede La Stampa. Faccio al meglio possibile l'europarlamentare. Questa è la responsabilità che mi è stata assegnata dagli elettori. Riconosce quindi la leadership di Salvini? Chiede La Stampa, chiede ossequio a Matteo Salvini. Credi in Salvini o Vannacci? Certo, risponde lui, assolutamente, il segretario federale. Non ho mai avuto alcun dubbio su questo. Ce l'hanno i suoi compagni di partito, dicono che lei per essere accettato si dovrebbe salvinizzare. Risponde Vannacci: il mio obiettivo è far crescere la Lega, non ne ho altri, e poi sono già troppo impegnato anche con le elezioni in Toscana. Ecco, lei coordina la campagna elettorale della Lega alle prossime regionali toscane. Teme sabotaggi interni? Negativo, risponde lui. Eppure tra i leghisti toscani c'è chi minaccia di non fare campagna elettorale in modo da addossarle poi il fallimento. Risponde Vannacci: sono convinto che tutti per vincere si faranno in 4, anzi in 10, perché a me piacciono le decime. Otterremo ottimi risultati. Ancora, al nord non piace granché questa sua fascinazione per la decima mas. I big del Carroccio dicono che non rappresenta i valori leghisti. Faccio politica da poco tempo, so solo che nella circoscrizione nord-ovest alle elezioni europee Vannacci con la decima massa ha preso circa 190.000 voti, nella circoscrizione nord-est circa 175.000. È la base che vota. Evidentemente gli ideali e i principi che Vannacci porta avanti, compresi quella della decima, sono sovrapponibili con la Lega e piacciono ai leghisti. Tanti nomi di peso del Carroccio la pensano diversamente, rintuzza ancora il quotidiano La Stampa. Non è detto che tutti gli appartenenti al partito debbano pensarla esattamente come me, dice Vannacci. Il bello di una comunità politica è che ci sono declinazioni diverse dei principi fondamentali. Ognuno li interpreta e li declina come pensa che sia più opportuno. Io sono convinto che stiamo andando tutti avanti rispettando i principi della Lega per fare il partito più potente, più influente, più vivace. E più vannacciano, dice La Stampa? Sì, certo, non lo rinnego. Anche più vannacciano, perché ognuno porta la propria esperienza, il proprio sapere e cerca di espanderlo nelle istituzioni alla quale appartiene. È quello che fanno tutti. Fontana farà la fontanizzazione della Lega, Centinaio la centinizzazione, ma queste cose non sono in competizione. Insomma, rivendica il diritto di avere una corrente che si possa confrontare con le altre? No, non sono correnti, dice Vannacci. Si tratta di una sinergia nella costruzione di qualcosa più grande. Queste sue rivendicazioni potrebbero riaccendere lo scontro. Da parte mia non c'è competizione né a credini né attriti con nessuno. Non mi sento nemmeno vittima di attacchi, lo dico sinceramente. E come li chiama quelli di Fontana, Romeo e Centinaio? Nutro grande simpatia nei confronti di Centinaio, Fontana e Romeo, e a loro, come a tutti i dirigenti della Lega, dico: andiamo avanti insieme, facciamo la Lega grande. Chiedono un confronto con lei prima di Pontida perché non vogliono più sentir parlare di vannacizzazione. Ma no, andiamo avanti uniti, make the league great again. Questo è bergamasco antico. Perché non vuole chiarirsi con loro? Perché non c'è nulla da chiarire, dice Vannacci. Non sento atmosfera di polemica. Non è necessario sentire nemmeno Salvini? Non ho motivo per sentirmi con nessuno, perché gli obiettivi sono condivisi e non c'è bisogno di repliche né di altri discorsi. Vedete come La Stampa ha cercato di provocare
provocare il generale Vannacci, lui ha resistito e come? Vannacizzazione o no? Fatemi sapere qualcosa. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. I've wine and dine and mulligan stew and never wish for turkey, as I hitched and I can grifted to from Maine to Albuquerque. Alas, I missed the Bozer Ball, and what is twice as sad, I was never at a party when they honored Nora Gale, but such a circle's been too fast for me. My whole Bohemia is the way to be. I get too hungry for dinner at 8. I like that theater but never come late. I never bother with people I hate. That's why the lady is a tramp. I don't like crap games with Baron and Earls. One got to Harlem in Ermine and Bells. One dished it there with the rest of the girl. That is why the lady is a tramp. I like the free, fresh wind in my hair, life without care. I'm broke, it suck, hate California. It's cold and it's damp. That's why the lady is a tramp. I like a prize fight that isn't a fake. I love the rowing in Central Park Lake. I go to opera and stay wide awake. That's why the lady is a tramp. I like the green grass under my shoes. What can I lose? I'm flat, that's that. I'm all alone when I lower the lamp. That's why the lady is a tramp. That's why the lady, yes the lady, yeah. That's why the lady is a tramp. The Ladies Tramp, signori, uno dice ma che strana donna è mai, The Ladies Tramp, che donna, che uno dice Tramp, ma il Trump è come il presidente, non perdiamoci in queste meditazioni, non facciamo vannacizzazioni ogni volta, questa è musica bella, suonata dal vivo sul marciapiede di una grande città. Già, in questi giorni e anche ieri abbiamo trasmesso un pezzo suonato lungo i Navigli qui a Milano. Oggi con Fidanza Jazz Combo, un pezzo di Frank Sinatra e non soltanto, The Lady is a Tramp, con un saluto veramente a tutti gli artisti che suonano dal vivo e l'emozione di suonare dal vivo in un locale piccolo, grande, molte volte piccolissimo, con pochissime persone davanti, l'emozione di suonare in una via, in una piazza è un qualcosa veramente di inenarrabile, e gli artisti di strada troppo spesso trattati male, pagati nulla, voi passate, non vi fermate neanche 10 secondi ad ascoltarli,
ma va bene e loro cantano ugualmente. Sensazione stranissima. Spesso e volentieri li ospitiamo qui nei nostri studi. Il bello della nostra radio è che siamo diversi, possiamo scegliere di invitare chi vogliamo e non il solito magna magna musicale. Con il buongiorno rinnovato, Sammy Varin, certamente la rassegna stampa particolarissima ormai da quasi un anno a questa parte, in mia compagnia tra le 7.30 e le 9.30, poi ancora dalle 11 a mezzogiorno per completare, ma anche i vostri messaggi arrivati al 340 6709 659. Vediamo dove ci portate. Ciao Sammy, ieri stavo guardando un video di Rizzo che ho interrotto appena cominciato a parlare male di Salvini. Sembra che dargli dello stupido sia indispensabile, ma fa così paura Salvini? Perché non comincia a querelare i caproni di turno? Roberto dalla Brianza. Beh, Roberto e Rizzo piace, non parliamo di rizzizzazione della Lega, non ancora, però piace molto, e va a braccetto di Vannacci. Chiaro che se parla male di Salvini non mi piace più, ma lo ha sempre fatto, nel senso che lui è un ex di sinistra e quindi deve bastonare comunque quelli che provengono da altre parti, anche se poi gli dà indirettamente ragione e neanche poi tanto indirettamente. A Fontana direi di preoccuparsi della sostituzione razziale che avviene in Lombardia e della criminalità invece di Vannacci. Ma io sono d'accordissimo che ci vuole una battuta sulla vannacizzazione, bisogna fare squadra, ma non ti devi imporre. È chiaro che quando hai comunque una presenza, uno charme particolare, e Fontana, signori, gli vogliamo tantissimo bene, ma come charme lui e Giorgetti certamente non sono al massimo. Beh, ragazzi, facciamo squadra. Anche perché uno come Fontana non lo si trova facilmente, sa governare e sa essere un uomo di Stato, di regione in questo caso, come pochi della Lega, così come Giorgetti, ragazzi miei. Certo, Giorgetti non è uno che incita, sì, dai, però guarda un po', è indicato come uno dei papabili prossimi presidenti della Repubblica. Quindi ogni persona ha un suo riferimento elettorale, parla diverse lingue nel senso che sfiora diverse corde. C'è bisogno veramente di tutti. C'è bisogno anche, certo, di fare polemica, perché questa volta serve a parlare di Lega, a pompare la prossima Pontida il 21 di settembre, passate al gazebo di Radio Libertà che ci sono anche io, e a creare anche un po' di malumore nella sinistra che pensa di parlare male della Lega e invece ci fa soltanto pubblicità. Lorenzo da Como, ciao Sammy, Sansonetti ha ragione, pochi migranti è una cattiva notizia per l'Italia. La buona notizia avrebbe dovuto essere 0 migranti. Buona giornata Lorenzo. Buongiorno Sammy, non vedo l'ora di rivederti di persona a Pontida. Un saluto da Stefano, la Brianzetta della Liretta. Cercatelo su YouTube, ragazzi, la Brianzetta della Liretta. Proprio l'altro giorno hanno pubblicato l'intervento alla festa della Lega del grandissimo Bagnai, che li ha ringraziati condividendo l'intervento. Roba da nulla, Bagnai è uno dei più richiesti anche qui da un certo pubblico della Lega, quelli che vogliono sentir parlare di economia in maniera semplice. E gli piace, amano sentire Bagnai che punzecchia la sinistra, lui che arriva proprio dalla sinistra. A proposito di economisti, c'è anche Borghi, signori. Oggi il ritorno del senatore Borghi alle 9.40, la gallina canta, 9.45, quel che l'è, ritorna Claudio Borghi Aquilini, da non perdere. Buongiorno, ma le notizie vere alternative approfondite devo sentirle solo da Francesco Toscano su Visione TV per un amico. Visione TV inizia a avere le visioni, no? Apparizioni, sparizioni, vedo visioni, non conosco. Fontana, un altro invasato pro vaccino, pro aborto, pro eutanasia, bravissimo.
Caro Marco, lo so, guardare Visione TV si diventa così, però quando si è parlato di vaccini, ragazzi, quante volte, cioè, ognuno ha detto la sua in quel momento, poi molti si sono anche ricreduti. Vannacci por president, vai, vedi che c'è la clacche. Stamattina un ciabattante ha lanciato un sasso stile intifada e ha colpito una macchina davanti alla stazione. Poteva colpire me o altri, cercava altri sassi. Viva l'Italia, scrive Graziella da Gallarate. Sono arrabbiata e stufissima. Graziella, lo sai, questa è la radio della Lega, tra virgolette, che fa capo a un certo centrodestra, ma non soltanto. A Gallarate c'è un sindaco della Lega, chiaramente ci stanno ascoltando e quindi cerchiamo di stringere un po' le maglie intorno a questi personaggi. Fatevi un giro alla stazione di Gallarate se volete saperne di più. E meno male che c'è un sindaco della Lega a Gallarate. Graziella, pensa se fosse del PD. La situazione non è semplice, bisogna controllarli certamente, bisogna farli sentire che li stiamo guardando e che non devono fare queste cazzate. Queste cazzate le possono fare alla festa dell'unità e vediamo tra poco, signori. Poveretti calabresi, dove finisce il residuo fiscale del Lombardo-Veneto? Poveretti pure i francesi che sorbiranno ancora il Micron, scherza Gian da Brescia. Ricreduti, mai sentito scuse, scrive ancora Marco. Ragazzi miei, adesso ci dobbiamo scusare per ogni roba. Scusate. Certo, tu non avresti fatto mai nessun vaccino e quindi saresti morto per il Covid. Chiaro che qualche morto c'è stato anche per il vaccino. PS, se dovessero riproporre i vaccini io probabilmente non lo farei, ok? Rivado, sto qui fino a domani a leggere i vostri WhatsApp, non ce la faccio, perdonatemi, poi torno, ma mi devo rituffare nella rassegna stampa ricordandovi oggi sul quotidiano La Stampa l'intervista con Vannacci, ma naturalmente anche la lite Meloni-IV sul weekend negli USA, non voli di Stato ma viaggio privato, riquadrone sulla Stampa, con la Premier che replica le accuse dei renziani per la sua visita a New York. Ero con mia figlia e capiamo, insomma, che una certa sinistra non sa proprio più che cosa dire. La volete la rissa? La rissa alla festa del PD? E allora andiamo proprio sul quotidiano La Verità. Mossa della procura nel processo sull'eredità Agnelli. El-Khan ai servizi sociali. Te lo vedi? I PM di Torino danno l'ok alla messa alla prova per un anno del nipote dell'avvocato. Voci su un piano per mandarlo in un centro di salesiani. Ultima parola al GIP. John Lapo e Ginevra sborsano 183 milioni al fisco. Ancora, la di Stellantis da urso. Finalmente l'auto si ribella ai diktat di Bruxelles. È una notizia, ragazzi, e non messa in prima pagina come fa La Verità dagli altri quotidiani, ma c'è un riquadretto su molti. Perché? Perché Stellantis ha detto: oh, l'elettrico, non potrà mica essere tutto elettrico, ragazzi, assolutamente no. Ed è una notizia. Ma in centro pagina sulla Verità, e vai, eccolo qua, Mimmo Lucano, sinistra nel caos. Perché? Perché Mimmo Lucano è incandidabile. Intanto De Luca fa subito secco fico, che vuol dire fico secco, ma suona bene, però sto fico qualche figuraccia la sta facendo e diciamo che c'è qualcuno che parla male di lui, non è giusta questa cosa. Rissa tra africani col macete alla festa del PD. È chiaro che se non avete i social siete delle mosche bianche, vi dico bravi, però le risorse che si prendono a macetate alla festa del PD. Era appena andato via Bersani. Dio mio, cosa ti sei perso, Bersani? Rissa tra africani col macete alla festa del PD. Finito il comizio di Bersani, scattano colpi proibiti e bottigliate davanti ai simpatizzanti Dem. Chissà se facevano il tifo. Il segretario locale del partito è un caso isolato. Non è così. Questa è la realtà e i buonisti raccolgono i frutti
della loro accoglienza. Tutto da leggere l'articolo di Francesco Borgonovo oggi sul quotidiano L'Unità, ma signori, ne parla anche il Corriere, vuol dire che è vero, non è una roba della Verità che si inventa le visione TV, eccetera. No, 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 tutto vero. E allora fammi entrare all'interno del quotidiano La Verità, che è uno di quelli che costano meno, 1,50 €, ne vale la pena. Sentire ancora l'odore della carta. Non lo sentite più, ci avete in mano solo e soltanto il telefonino. Vergogna. Il vero problema si chiama Unione Europea. Scrive a pagina 3 La Verità ed è vero, è vero. Vedo, prevedo, stravedo. La nostra astrologa professionista mesi fa ce lo diceva, questa Europa si sta sciogliendo come un gelato al sole. A proposito, c'è Pupo oggi intervistato sui quotidiani, Bayrou ha attaccato gli avversari, ma il suo fallimento va scritto a Macron, che per anni ha sostenuto tutte le politiche UE su accoglienza e transizione green, senza accorgersi che il resto del mondo andava avanti e lasciava Bruxelles indietro. C'è Maurizio Belpietro oggi che parla di una Francia malata d'Europa, signori, la grande vera verità che non dice nessuno, e dovete comprare La Verità per conoscerla. Pagina 9, signori, lo schiaffo ad AVS, Lucano incandidabile e De Luca prende a cannonate Fico, lo fa secco, Fico secco. Regionali, campo largo nel caos, il sindaco di Riace condannato a 18 mesi non potrà correre, lui dice regia politica. Lo sceriffo fa a pezzi il grillino mentre loda la Meloni e Vendola già sente le sirene romane. Ve l'ho detto, ieri intervistato, oggi viene effettivamente, come si può dire, stroncato da alcuni quotidiani, eccetera. Noi Vendola lo amiamo chiaramente, augurandogli di fare ancora qualche figlio, ma certamente, però sta cosa che ritorna in politica, insomma, uno dice, ma si poteva anche farne a meno? No! Vendola ci vuole, ma eccola qua la rissa con il macete tra nordafricani alla festa del PD, la realtà sbarca alla festa dell'unità. Paginone a pagina 12 della Verità, successo a Lodi, alcune risorse, tra virgolette, si sono sfidate a colpi di coltello e bottigliate davanti ai simpatizzanti Dem. Secondo il segretario locale del PD è un caso isolato, ma non è così, la sinistra raccoglie i frutti della sua accoglienza. La scena è stata immortalata in un video divenuto virale sui social, lo abbiamo diffuso anche come Lega, cercate Lega Salvini Premier su Facebook e trovate facilmente questo video. Purtroppo non chiarissimo, potevano fare qualcosa di meglio gli amici pidini, però effettivamente ti fa capire come questi se ne fottono assolutamente e a furia di accoglierli, e poi sono loro che comandano e decidono. I maggiorenti del Nazareno non hanno rilasciato alcun commento. D'accordo? Francesca Ronchini invece, sulla Verità, ricordano che crollano, meno 25%, le richieste d'asilo qui in Italia. L'Italia è tra i paesi europei dove c'è stata un'inversione di tendenza nel numero di domande presentate, pressing dell'Unione sulla Libia per bloccare le partenze. Intanto però ne sono arrivati parecchi nelle ultime ore, raffica di arrivi illegali a Lampedusa, tanto per ricordarlo, oltre 1.000 sbarcati in 2 giorni, soltanto ieri 6 barconi dalla Libia, nello spot più di 1.500 persone, tra cui 147 minori, che sono quelli che veramente fanno più paura. Ci spiace per loro certamente, ma poi lo sapete che fine fanno in mano alla manovalanza mafia 'ndrangheta, boing bidibi boing, spaccio di droga a go go, ma soprattutto bottigliate, macetate alla festa del PD.
Provano a riesumare il gender a scuola. Gli alunni rispondono non ci interessa. Signori, questa è una notizia con Alessandro Rico, a pagina 19 del quotidiano La Verità. Il 57% dei ragazzi in classe parlerebbe di sesso e relazioni sane. Solo il 16% di identità di genere. I nostalgici del DDL Zan annotino puntini, puntini, puntini. Giro, vado avanti signori, certamente fate le vostre richieste, se manca un quotidiano, anche minore, poco conosciuto e lo vorreste in rassegna stampa, scrivetemi 340 67 09 659, un contatto continuo a qualunque ora del giorno o della notte. Il primo che arriva in studio legge in diretta il vostro messaggio. Oggi però tocca ad Avvenire, certo, essere letto alle 8:21, anche in versione serale, ricordiamolo, siamo in onda dalle 18 alle 20. Avvenire titola oggi colpi alla tregua, e la tregua non c'è mai stata. Dopo che si erano aperti spirali di dialogo tra gli USA e Hamas per la liberazione degli ostaggi, attentato palestinese a Gerusalemme, 6 morti, bombe su Gaza, raid in Cisgiordania, la Russia intensifica gli attacchi a Kiev e l'Unione Europea preme su Trump per forti sanzioni comuni. Gli 80.000 in piazza per i santi giovani, il Papa, la vita sia un capolavoro, la folla di domenica scorsa in piazza San Pietro, Leone XIV, Pier Giorgio e Carlo pronti a donare tutto per Gesù, e oggi ci sono pure anche però le ilazioni su Carlo, Acutis, vabbè, ma ci sono sempre state. Sui santi le critiche, quello però pensava solo ai soldi e quello trattava male la gente, e vi ricordate. Mancano gli infermieri, meno candidati dei posti. Ma come? Avevamo dato prima le notizie che aumentavano i dottori di famiglia, adesso mancano gli infermieri. Alle prove iscritti solo in 19.000 per oltre 20.000 disponibilità. E vabbè, dai, poteva andare peggio. Cambio di nuovo quotidiano, signori. Dove vado? Volete il Fatto Quotidiano? Non so se ce l'ho qui. 8 settembre francese, cade pure il governicchio Bayrou. I nuovi volenterosi attaccano Macron. 364 no e solo 194 sì. L'assemblea sfiducia il premier minoritario, ma Mélenchon, il PS e Le Pen vogliono la testa del presidente. Questo è il principale titolo del Fatto Quotidiano, che giro immediatamente perché oggi ci sono tantissime notizie messe in pagina diversamente dai quotidiani e voglio darvi una fotografia decente. Il Corriere della Sera: Bayrou bocciato, cade il governo, Francia nel caos. Gerusalemme, i terroristi sparano al bus, 6 morti. Il caso dell'eredità, servizi sociali per John Elkann, c'è il sì dei PM. Di spalla a destra Armani in 62 per l'addio, l'ultimo grazie. Lavoro, la strage senza fine, altre 4 vittime da Torino a Catania, passando per Monza. L'esito dell'Opas, MPS conquista Mediobanca, ora è il 63,3%. E poi basta, queste le segnalazioni che vi lancio in prima pagina dal Corriere. Stavo cercando lo sport, no, si sono dimenticati della partita di ieri sera, o sono io che non la vedo, e si sono dimenticati. All'interno del Corriere: crolla il governo Bayrou, le opposizioni si voti, ma attenzione, l'eurodeputato Bernard Guetta, signori, specialista in relazioni internazionali dal 2019, deputato europeo di area macronista per parte paterna e fratellastro del musicista Guetta. Attenzione, cosa dice l'eurodeputato sulla situazione francese? Chi verrà adesso sia super partes come Mario Monti nell'Italia del 2011. E qui chiaramente mi fermo, ma se volete scaldarvi un pochettino, scaldatevi. Da leggere questa intervista rievoca Mario Monti, ma qualcun altro rievoca qualcun altro ancora. Dice: ci vorrebbe un... non ve lo dico, non vi rovino la mattinata. Giro, il fronte interno, croce del leader che sognava la rivoluzione. Come sta
Dalla Francia, siamo sempre sul Corriere, a pagina 5, conti pubblici disastrati, nascite in calo, scuole in crisi, tensioni sui migranti, un paese stretto tra declinismo e problemi reali, e domani in strada c'è il blocchiamo tutto. Eh sì, questi movimenti strani da internet, da dove arrivano, che potrebbero prendere il posto dei famosi gilet gialli, ma non ridiamo, perché più volte, guardando la Francia, vediamo l'Italia. Attenzione, attenzione. Vado avanti perché anche in Europa, a Berlino, temono gli effetti sull'amico Merz. Per i commentatori tedeschi una crisi francese potrebbe innescarne un'altra ai danni della moneta unica. Cosa diceva la nostra astrologa? Merz ha puntato molto sul sodalizio con Macron e potrebbe esserne a sua volta indebolito. Noi con i francesi andiamo poco d'accordo, è un eufemismo, eh? A proposito della Meloni, i giorni a New York, il regalo a mia figlia usato come arma politica, e le mozioni anti-riarmo di 5 Stelle e AVS. Cosa c'è da guardare? Occhi sulla Lega. Ma il virgolettato dice: ma non le voterà. Domani l'esame alla Camera delle mozioni anti-riarmo della sinistra. Il testo del PD critico sulla spesa del 5% del PIL, lo sapete, ognuno farà la propria mozione. È chiaro che la Lega è tra quelle all'interno del centrodestra l'unica che dice basta. È chiaro che sarebbe un segnale, però la sinistra dice: ma col cavolo che la Lega voterà le nostre mozioni. Dalla Lega nessuno scatta in piedi per dire no. Non se n'è ancora parlato, si assicura, 2 giorni dal voto in via Bellerio. Giro pagina, siamo sul quotidiano Il Corriere. Perché sei sul Corriere? Perché è uscita la notizia, oltre della vannacizzazione, chiaramente siamo tutti un po' vannacizzati, vannacizzati e felici? Assolutamente sì, perché nel panorama politico italiano non c'è nessuno come Vannacci. Cosa significa? Tu dici meno male. Non c'è nessuno che abbia un'attenzione, che attiri l'attenzione come il generale Vannacci. Mi sto sbagliando? Mi scrivete qualche altro nome? 3406709 all'interno del centrodestra o del centrosinistra, siamo imparziali. Bene, a pagina 14 del Corriere, regionali, la partita veneta agita il centrodestra, Lega tensioni su Vannacci, Zaia tifiamo per Stefani, Bignami buon nome, non l'unico. La notizia è che c'è il candidato per la regione Veneto. Non è vero, però se ne sta parlando in maniera molto seria. Ricordiamo, in autunno si vota per il rinnovo del Consiglio regionale e l'elezione del governatore in 7 regioni. La prima è la Valle d'Aosta il 28 di settembre, insieme alla regione Marche, 28 e 29 di questo mese. La Calabria 5-6 ottobre, la Toscana 12 e 13 ottobre, ancora da fissare le date per Puglia, Veneto e Campania. Sta uscendo il nome del candidato per il Veneto ed è un leghista, ed è un figo, ragazzi miei. La tesi in diritto canonico, l'esordio da baby deputato e l'identità prioritaria. Signore e signori, ecco a voi Alberto Stefani, la carta di Salvini, stefanizzazione, la difesa dei confini è nella nostra storia, dice Alberto Stefani. L'investitura di Matteo Salvini ora è ufficiale. E a stretto giro arriva anche l'appoggio del governatore veneto uscente. Tifiamo per Stefani, candidato del centrodestra. È un ragazzo in gamba, ha i numeri. Vinte almeno così sembra le resistenze degli alleati a lasciare la poltrona più importante del Veneto alla Lega, che ce l'ha ancora da tempo, direi. È tempo di schierare gli eserciti. Si voterà presumibilmente il 23 e 24 novembre ed indicare il generale chiamato a guidare le truppe.
Guadalupe, generale. Ok, ha detto generale, non vuol dire mica Bannacci. Per la Lega chi può essere meglio di Stefani? Un primo della classe e quant'altri mai? Le parole di Salvini sono solo una conferma a voci che circolavano da mesi. Quella è la scelta, alleati permettendo naturalmente, ma dal capogruppo alla Camera di Fratelli d'Italia Galeazzo Bignami arriva un quasi via libera. Il nome di Stefani è sicuramente importante, più che apprezzabile, anche se il diretto interessato non vuole commentare. Dal partito gli hanno dato la consegna del silenzio e a quella si attiene. Il momento è delicato. Signori, se volete conoscere meglio Alberto Stefani, che salutiamo perché è un ascoltatore della nostra radio, oggi sul quotidiano Il Corriere si parla approfonditamente di lui a pagina 14. E qui per il momento mi fermo, ma c'è il riquadretto all'interno del Corriere, in questa pagina anche riquadretto sulla festa dell'unità, rissa e polemiche. Sabato sera all'Odi, durante la festa dell'unità organizzata dalla sezione locale del PD, dove l'ospite di spicco era Pierluigi Bersani, è scoppiata una rissa tra alcuni ragazzi stranieri con lancio di bottiglie e la minaccia di un macete. Lo scontro sarebbe incominciato fuori dai locali dello Spazio Giovani per poi spostarsi sulla pista da ballo. Uè, balla col macete! Uè, balla col macete! Il caso ha acceso una polemica sui problemi di sicurezza in città, con Lega e Fratelli d'Italia all'attacco della giunta di centrosinistra. Lo avete votato? Cuccati il macete. Non vogliamo che un singolo episodio offuschi l'entusiasmo e la partecipazione ordinata di migliaia di ragazze e ragazzi. La replica del segretario provinciale Dem, Andrea Ferrari. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Fase prefrontale di un'intensa perturbazione, attese piogge temporali anche forti. Al mattino tempo instabile al nord-ovest e in Toscana, con precipitazioni localmente intense su quest'ultima. Nel pomeriggio il maltempo interesserà tutto il nord e buona parte del centro. I temporali potranno assumere carattere stazionario, pertanto attenzione ad allagamenti e disagi annessi. Temperature in aumento al sud, dove continuerà a fare caldo. Per ora è tutto dal meteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Un saluto da Federico Brescia. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Rieccoci qua cari amici e cari amiche di Radio Libertà. Allora io manca poco, poi chiudiamo, voi potete fare le vostre prenotazioni per quanto riguarda l'olio, l'HC2, quello per i dolori, il collagene, ma c'è un ma. I ma sono molto importanti. Io sto parlando molto in questi giorni perché abbiamo raccolto la bava fresca, quindi il prodotto è meraviglioso, di GastroFree. GastroFree è una soluzione naturale per coloro che soffrono di reflusso gastroesofageo, per coloro che soffrono di reflusso, per coloro che hanno l'acidità di stomaco. Brutta cosa l'acidità di stomaco. Quando c'è il bruciore di stomaco, quando vai a mangiare qualcosa, vai a casa, ti svegli di notte e ti sembra di avere il fuoco nell'esofago. In quel caso lì, prendi un bicchiere d'acqua, metti dentro un cucchiaio da minestra, non un cucchiaio da caffè di GastroFree e prendilo. O prendilo così, senza acqua. Provalo e tu spegnerai l'incendio. Se poi tu vuoi fare una cosa secondo me intelligente tutti i giorni, prendere un mezzo bicchiere d'acqua, un cucchiaio di GastroFree, ti aiuta a creare alla barriera dell'esofago, dello stomaco, un film, una protezione bioattiva che blocca l'attacco dell'acidità. Guardate, io mi rendo conto, forse perché di questo ne ho sofferto un pochettino, ne soffro ancora, però ho smesso di prendere tante medicine. Va bene, quando mi arriva la condizione magari chiaramente non puoi far senza prendere medicine, però per me la cosa per me è fantastica, per me che ne ho sofferto. Se prima prendevo 10 bustine oggi ne prendo 5 al mese ed è tanta roba. Quindi ascoltatemi, reflusso gastroesofageo,
pancia gonfia, bruciore di stomaco, iperacidità, fatica a digerire, provate la strada della natura. A Brescia la chiamano la Caedagno, cioè la stradina. È un po' più lunga, deve essere una bella abitudine. Prendetelo, chiamate per le informazioni. Adesso vengo all'offerta, però poi dopo non so se la farò ancora. Le prime 20 telefonate allo 030 68 44 08, 3 flacconi di Gastrofree scadenza un paio d'anni, 59 euro. Grazie, buona estate a voi e alle vostre famiglie. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia. L'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti. L'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Come cowboy davanti al fuoco, siamo qui, la tenda è già piazzata là. Tra poco il sole nascerà, parleremo di noi, è una bella sensazione. Con la chitarra cantiamo una canzone, siamo noi quei due ragazzi che vedi in quella fotografia. Ora siamo solo un po' cresciuti e comunque sia. Davanti al fuoco tutto sembra migliore. Davanti al fuoco tutto sembra migliore, perché la luce della fiamma illumina il nostro buio interiore. Come cowboy davanti al fuoco, che senso di libertà, il fuoco è ancora acceso. E forse anche per noi è giunto il momento della riappacificazione. Siamo ancora noi quei ragazzi che in quella fotografia sorridevano spensierati. Bruciamo l'orgoglio che ci ha cambiati, il fumo se lo porterà via, via. Davanti al fuoco tutto sembra migliore. Davanti al fuoco tutto sembra migliore, perché la luce della fiamma illumina il nostro buio interiore. When we stayed, when we sat, like up in heaven. When we stayed, when we sat, like up in heaven. Davanti al fuoco tutto sembra migliore. Davanti al fuoco tutto sembra migliore, perché la luce della fiamma illumina il nostro buio interiore. Come cowboy davanti al fuoco tutto sembra migliore.
Hey baby, sono un cowboy davanti al fuoco. Sono Sammy Varin, questa è Radio Libertà e questa è la nuova canzone di Alessandro Villa, artista della Brianza con una piccola disabilità che però gli pesa veramente tanto. Lui ha fatto di questa disabilità un punto di forza per fare comunicazione riguardo i disabili e non soltanto gli sfortunati in generale, una comunicazione musicale, scrivendo musica ma non soltanto. Questa l'ha scritta lui, Alessandro Villa, si fa chiamare in arte in questo pezzo Villa le notti. Il pezzo si chiama Davanti al fuoco ed è interpretato da Matteo Lendo le notti, tutto da cercare sui social, ma la canzone ancora non la trovate perché è in anteprima su Radio Libertà, uscirà il 25 settembre, Davanti al fuoco, ed è bello ritrovarsi davanti al fuoco, ritrovarsi con un amico con il quale magari abbiamo avuto degli screzi e ritornare a fare squadra, ricordando i tempi passati e cercando di capire. Quest'estate magari è servita anche a questo? 8:41. Torniamo davanti al fuoco, apriamo anche l'ombrello. Certo, l'ombrello di Radio Libertà è in distribuzione a Pontida, ma lo ricordo per quelli che non riusciranno a essere con noi il 21 di settembre per le motivazioni più varie, che c'è anche lo Spiedo Padano questa domenica che arriva, il 14. Siamo a Rovato in provincia di Brescia con Radio Libertà, i nostri gadget che potrete vedere e acquistare in anteprima rispetto a Pontida a mezzogiorno. Quindi se non riuscite a venire a Pontida perché ricordatevi che questa domenica 14 settembre siamo a Rovato in provincia di Brescia, Spiedo Padano. Dovete assolutamente prenotare, non potete mancare perché si mangia bene e ci sono i politici più importanti della Lega a livello nazionale e a livello locale. Poi ve ne parlo. Ciao Sammy, i politici della Lega sono troppo seduti e corretti. Vannacci piace perché è combattivo, scrive Dani da Como, che potrebbe avere ragione. Troppo seduti e corretti. Oddio mio, se penso alla Sardone non mi sembra molto seduta e corretta. Ce ne sono altri certamente che parlano un po' più tranquillamente, che cercano anche di fare colpo e quindi di interessare una platea diversa dai populisti celoduristi, e ci mancherebbe altro, ragazzi miei, anche perché quello che propone la Lega riguarda tutti noi e ci sono delle proposte molto interessanti sul tavolo. Autonomia differenziata in primis, che porteremo a Pontida anche per chi non riesce a pagare le tasse. Ne parliamo tra pochissimo ritornando sui quotidiani, ma intanto c'è anche un audio. Sentiamo sul Corriere, sul Cursore, se stai degenerando Sammy con la rassegna stampa sul Corriere, sentiamo cosa dice questo. Ciao Sammy, sono Oi. Lorenzo da Como. Ciao. Una cosa, altro che vannacizzazione. Oggi ho sentito pronunciare da te un d'accordo di Vanna Marchiana memoria. Buona giornata. Vedi che vi tengo svegli. A me fa piacere, perché, ripeto, nessuno fa una rassegna stampa come la mia e tu dici c'è un motivo. Il nostro format è completamente diverso da ogni altro. La rassegna stampa di Radio Libertà piace, non piace, fa discutere, assolutamente sì, e soprattutto rispetto a quello che ha fatto fino a ottobre dell'anno scorso un certo Giulio Cainarca. Ha fatto la rassegna stampa più bella dell'etere insieme a quella storica di Radio Radicale. È chiaro che averla poi data in mano a me e Giulio Cainarca si è preso lo spazio successivo, intorno alle 10 del mattino, va in onda con una trasmissione tutta sua. È stato un esperimento sociale, direi interessante, perché Sammy Varin è un giornalista, ma è anche un personaggio radiofonico che attira l'attenzione perché non è serio, non va preso sul serio, ma quando faccio la rassegna stampa ogni cosa, ogni battuta che dico
ha un fondamento perché leggo i giornali e allora il nostro è un prodotto diverso. C'è un altro audio che fa questo, mi varinizza, sentiamo. Ciao Sammy, sono Walter. Ui. Volevo contraddirti, non è vero che nessuno attira l'attenzione di Vannacci. Tra Toiani e Bonelli mi sembra che ci sia una casa editrice che fa trattati di psicologia che abbia dedicato più pagine per capire come si fa a diventare come loro, cioè quindi per evitarlo chiaramente, no? E quindi attirano anche loro l'attenzione, però del settore psichiatrico e psicologico. Quindi Vannacci attira l'attenzione, ma anche Toiani e Bonelli ci mettono del loro, come ripeterlo, per le facoltà di psichiatria e psicologia. Grazie Sammy. Li amiamo, Fratoianni e Bonelli. Chiaro che vanacizzazione sì, vanacizzazione no, un motivo in più per esserci a Pontida il 21 di settembre, ragazzi miei, e Vannacci sarà sul palco, Vannacci vi stringerà la mano. E che fai? Non vieni a Pontida? Vai sul sito legaonline.it e prenota il pullman che partirà anche dalla tua città domenica 21 settembre. Decine di stand da tutta Italia, migliaia di persone dall'Italia e non soltanto, lo stand di Radio Libertà con i nostri gadget distribuiti con un sostegno economico minimo, ragazzi, dateci 5 euro che siamo contenti, ma soprattutto la possibilità di rivederci dopo un anno e magari per la prima volta. Da veneta e leghista contenta che sia candidato alla presidenza del Veneto Alberto Stefani, che stimo tantissimo, e ora avanti tutta Lega. Brava Anna Maria, assolutamente, ragazzi, ce l'abbiamo molto duro politicamente parlando questa mattina. La Meloni deve piantarla sull'appoggio incondizionato a Kiev o Zelensky, che è la stessa cosa, e insultare in continuazione Putin e la Russia. A tal proposito, intenzione di portargli le bollette della luce e gas. Adesso con il freddo che i consumi si moltiplicheranno, per pagarmele lei, visto che lei sicuramente non avrà problemi per pagarle. Questo è arrabbiato. E ancora, cari registi, vi informo che durante il mattino Alexa interrompe la comunicazione per qualche decina di secondi, per fortuna, ma sempre sul più bello, sul cellulare no. Grazie Luciana da Savona. Alexa, ma chi è, una tua amica? Ma trovo un altro sistema. Noi siamo su tutte le piattaforme, siamo sulla Radio DAB, siamo su Facebook, su YouTube, cerca Lega Salvini Premier, cerca Radio Libertà, e sta Alexa, ragazzi, è controllata dai poteri forti, certo. Meravigliosi, ecco la fotografia su Dagospia di Salvini, di Stefani e di Luca Zaia. Faccela vedere Simone, va che belli, non è male. E noi chiaramente lo amiamo Stefani, anche perché è un grande della Lega da sempre, da quando era bambino, che ci parliamo insieme. Ancora, basta, c'ho fretta, devo correre, ritorno sul Corriere, ma solo per qualche istante, tranquilli, perché non si parla soltanto di centrodestra, con la partita veneta agita al centrodestra, Lega tensioni su Vannacci, ma soprattutto con il ritratto di Alberto Stefani, la carta di Salvini, la tesi in diritto canonico, l'esordio da baby deputato, l'identità prioritaria, ragazzi, tutte argomentazioni Lega, ok? Ma si parla anche di centrosinistra in maniera un po' diversa, perché lì stanno litigando. Con questo inizio, buonanotte, De Luca spara già su Fico e PD. Fico lo fa secco, Fico secco. Il governatore, da lui ho sentito tante banalità, non mi invitano alla festa dell'unità, cafoni. Ed è meglio perché, come dicevamo, alla festa dell'unità ci si picchia. Intanto in Calabria, altro riquadretto gustoso sul Corriere, Lucano giudicato incandidabile, non potrà correre con AVS. Come ci dispiace! Mimmo Lucano non correrà per le regionali in Calabria fissate per il 5 e 6 ottobre. La commissione elettorale che ha visionato le stelle di AVS, le liste di AVS, ha ricusato il nome dell'europarlamentare sindaco di Riace, europarlamentare e sindaco di Riace, lo hanno votato, perché investito dalla legge Severino, in quanto la Cassazione l'ha condannato in via definitiva a 18 mesi per falso.
Lo stesso reato è pendente davanti alla Corte d'Appello di Reggio Calabria ricorso per l'ineleggibilità di sindaco. Il reato per il quale l'europarlamentare è stato condannato si riferisce all'inchiesta sui fondi per la gestione degli immigrati che Lucano aveva accolto in qualità di sindaco negli scorsi anni a Riace, tutte cose che ben conoscete, ascoltatori di Radio Libertà. La ricusazione del candidato di AVS per la quale è stato presentato ricorso ha fatto scattare la polemica politica. Ma va. Chiaramente penso che abbia fatto apposta Lucano, per dare una mano e fare casino. L'ultima segnalazione dal Corriere è su Pupo, ragazzi. Non so se lo amate e se lo odiate, questo artista italiano, ma c'è un bel paginone a pagina 27 intervistando Pupo. Al mio esordio al festival ero primo, ma chi gestiva Cutugno offrì di più. In una bisca mi puntarono una pistola, i ricchi e poveri poco riconoscenti. Non è proprio l'ideale di rettitudine questo Pupo, ma piace soprattutto ai russi e devo dire c'è un paginone, forse anche esagerato oggi, sul quotidiano Il Corriere. WhatsApp, vi piace Pupo? 3406709 vi piace il gelato al cioccolato? Andiamo sul quotidiano Il Giornale che titola quest'oggi: Elkann ai servizi sociali, accusato di truffa ai danni dello Stato, tasse non pagate sull'eredità, ok dei PM alla messa in prova, versati al fisco 183 milioni, ma ora la madre Margherita può chiedere i danni. Siamo in prima pagina sul Giornale, sfiduciato Bayrou, Francia a pezzi, cade il governo, ora via Macron. Gennaro San Giuliano, signori, è resuscitato, dite voi? No, già da tempo che lavora nel GR Rai. Finisce un'epoca, continua la malattia. L'editoriale oggi di spalla sul Giornale. Non si esagera nell'affermare che ieri in Francia si è chiusa un'epoca, come altre volte è accaduto nella storia di questa importante nazione. È finito il macronismo, anche se il presidente dovesse concludere il suo mandato a scadenza naturale. Lo testimoniano i molteplici attacchi che sono stati rivolti all'Eliseo dai banchi dell'Assemblea nazionale, da destra come da sinistra, perfino dai socialisti, suo ex partito. Quello che avevamo raccontato, senza pregiudizi, è puntualmente avvenuto. Molti sulla stampa francese hanno evocato una data fatidica della storia dei cugini italiani, l'8 settembre. L'ultimo di tanti sondaggi convergenti ha certificato che il 77% dei francesi disapprova l'azione del presidente Macron. Un dato in aumento di 6 punti rispetto a giugno. Ora forse ci sarà un altro governo, il quinto di questo mandato presidenziale, ma la malattia profonda resta intatta nella sua gravità. Chiaramente, signori, tutto da leggere l'editoriale di questa mattina di Gennaro San Giuliano sul quotidiano Il Giornale, che mette in prima pagina Compagno Macete, il giù la maschera di Luigi Mascheroni. L'altra sera la festa dell'unità all'Odi, ormai appannaggio della media borghesia milanese, gli operai purtroppo votano compatti la Meloni, è stata turbata da duri scontri che purtroppo non possiamo derubricare a divergenze all'interno del campo largo. Nell'ambito di un sereno confronto democratico tra opposte risorse economiche, quel sereno discorso che non fanno più alle feste dell'unità, perché ci sono soltanto le loro correnti. Che è successo? Improvvisamente, sotto le bandiere arcobaleno nel gazebo Spazio Giovani, il paese deve sempre dare spazio ai giovani, è scoppiata una lite tra ragazzi immigrati, presto degenerata in una rissa con bottiglie e un macete, il famoso macete della pace. Intervento delle forze dell'ordine, pur mal tollerate in quanto strumento di repressione di un governo fascista, ha scongiurato il peggio. Poi, nell'indifferenza dei militanti accoglienti ma distratti, la gang si è dileguata indisturbata, evitando così pericolosi inseguimenti. Immigrati violenti con macete sotto la bandiera della pace, simbolo di inclusione alla festa dell'unità. Qualcosa a metà tra un incubo della Boldrini e un episodio di Black Mirror. Purtroppo Bersani se n'era appena andato, altrimenti avrebbe potuto parlare dei cortocircuiti ideologici di una sinistra che perde consensi per un irreprimibile istinto pavloviano di vivere in opposizione al dato di realtà. L'anno prossimo però l'Odi potrà ospitare il summit sulla immigrazione e così intanto siamo passati dai compagni che sbagliano ai compagni che si chiedono:
Ma dove abbiamo sbagliato? Così Luigi Mascheroni quest'oggi sul quotidiano Il Giornale, che parla anche di populisti a sinistra, PD e 5 Stelle, riarmo e politica dello struzzo con Augusto Minzolini, e poi i dati Eurostat, se la sostituzione etnica in Europa è già una realtà. Ne parla Filippo Facci. Giro la pagina. Bruxelles boccia la sommuflotia, può aggravare la situazione. Siamo a pagina 5 e non ne parlano in molti. La portavoce della Commissione dice mette a rischio i partecipanti. E avete sentito del drone caduto su una delle loro navicelle. Quei deliri anti-israeliani per giustificare l'attentato, ma attenzione, un po' più in basso, siamo a pagina 7 del quotidiano Il Giornale, l'ultima crociata della Boldrini, cacciare dalle Marche i soldati IDF. Sono in Italia per la decompressione dal conflitto. La deputata Dem contro l'esercito israeliano. Il governo spieghi. Certo, bisogna spiegare, bisogna andare in aula, certo. Interrogazioni anche da AVS 5 Stelle. Ve l'abbiamo anticipato ieri, oggi ne parla ancora Il Giornale e non molti altri, con Domenico Di Sanzo. Il caso del presunto arrivo di gruppi di soldati israeliani in Italia per periodi di decompressione dopo le operazioni militari a Gaza arriva in Parlamento e diventa l'ultima crociata del campo largo. In prima linea per il PD c'è Laura Boldrini, ma annunciano interrogazioni anche il 5 Stelle, Alleanza Verdi e Sinistra. Le indiscrezioni pubblicate dal Fatto Quotidiano sui periodi trascorsi dai militari dell'EDF in alcune strutture alberghiere delle Marche e della Sardegna approdano in aula e diventano un'arma contundente contro il governo. E sentiremo i petardi nelle prossime ore, nei prossimi giorni, penso ormai da domani. Siamo a pagina 9, Meloni contro le bufale a New York a mie spese. E poi anche qui un riquadretto piccino picciò, Lucano escluso dalle liste AVS, lui dice regia politica. Intanto un'ondata di sbarchi, Lampedusa soffre, ma i numeri sono dimezzati rispetto a un anno fa. Ancora sul quotidiano Il Giornale, perché a pagina 10 c'è il sondaggio che gela l'opposizione. La rilevazione U-Trend, Fratelli d'Italia è al 28,5%, il PD scende al 21,1%. Fiducia per la Meloni. Smentite le previsioni catastrofiste della sinistra sul crollo dei consensi per l'esecutivo. A 3 anni dall'inizio della legislatura il centrodestra è stabile. La maggioranza degli italiani pensa che le regionali non avranno conseguenze rilevanti sul governo. Sempre elevatissimo il consenso di Mattarella, 64%. Ancora sul quotidiano Il Giornale con De Luca che attacca Fico. Buonanotte, ho ascoltato anche ieri l'annuncio e mi sono commosso, non ho capito chi è l'ufficiale che ha celebrato, se il buongiorno si vede dal mattino allora buonanotte, lo ha detto Vincenzo De Luca all'aria che tira sulla 7 commentando la candidatura di Fico alle regionali in Campania lanciata insieme ai 5 Stelle Conte, poi l'ha stoccata anche alla Schlein. Ma che stiamo facendo? Il gioco delle 3 carte? Un candidato a me, uno a te? Stiamo dando un'immagine di politica politicante priva di dignità, non è tollerabile, almeno per quel poco che mi riguarda. Avanti. L'ultima segnalazione dal Giornale è quella di pagina 11, ma compare anche su altri quotidiani, anche perché è una notizia interessante. La mossa di Tajani. Tajani parla, Tajani dice cose troppo spesso scontate, ma questa è interessante. Si possono detassare straordinari e festivi. Il leader di Forza Italia riapre la discussione sulle politiche fiscali, la cautela di Giorgetti sui conti e si parla del ministro degli esteri che parla al forum organizzato da Solombarda. Una proposta un po' azzardata, ma vediamo quello che si può fare per aiutare gli italiani. Naturalmente l'importante è che si aiutino gli italiani a pagare le tasse, chi non è riuscito e ha saltato una rata.
Sì, ancora l'ultimissima segnalazione perché siamo contenti che i giovani siano divenuti santi, ma a pagina 15 si dice che Acutis sia antisemita figlio di papà, i veleni su San Carlo Acutis, l'indegno attacco contro l'influencer di Dio, troppi soldi, qualche segreto e i business sui gadget, l'ultima accusa da Israele per il blog sull'Eucaristia, insomma anche dentro la Chiesa c'è chi solleva dubbi sul processo di canonizzazione troppo veloce, segno della potenza della sua testimonianza, dice Felice Manti oggi a pagina 15 del quotidiano Il Giornale, che giustamente ricorda anche altri episodi in passato, si è attaccati altri santi. Ci torneremo, ci potete tornare anche voi in questo momento inviando il vostro commento al 340 6709 659. Per il momento mi fermo, ma soltanto per qualche istante. C'è la pausa delle ore 9, se siete nuovi ascoltatori, non lo sapete, ma noi ogni mezz'ora mandiamo in onda un artista sconosciuto, indipendente, slegato da qualsiasi magna musicale. Nessuno qui a Radio Libertà ci obbliga a passare quello o quell'altro artista. Siete voi stessi che mi spedite la vostra canzone inviando una mail a sammy.varin@radiolibertà.net o cercando Sammy Varin sui social. Io ascolto il vostro pezzo, se merita ve lo trasmetto in tutta Italia. Ed è in arrivo, c'è anche un suo velocissimo saluto, lo mandiamo tra poco, la nuova canzone di King Reba. Restate lì. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Ciao a tutti, sono King Reba, questo è Pianoforte, il mio nuovo singolo. Un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà.
costa poco, rende molto. Vedete cosa si può inventare con poche note? Tan ta tan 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 ta da dan. Si chiama King Reba, questa canzone si chiama Pianoforte, la trovate facilmente sugli store digitali e su YouTube. Grazie King Reba per avermi fatto ascoltare la tua musica, ma soprattutto, signori, è qualcosa che non si sente da nessun'altra parte. Il buongiorno si sente dal Varin, sono Sammy Varin, faccio radio dalla fine degli anni 70, sono 50 anni ormai. Ma ero bambino, ero piccolo quando ho cominciato a giocare con il microfono, con i registratori, con il mixer. Era la fine degli anni 70, facevo dalla mia cameretta Radio Music 2000 con un microtrasmettitore da 100 milliwatt, operavo sui 108 MHz, 108,5, dovevi proprio spingere la radiolina in fondo perché non c'era ancora Radio Maria, era vuota quella zona. Dai, cosa ve ne frega voi di quello che facevo io quando avevo 10 anni? Mi ributto nella rassegna stampa, ma prima qualche messaggino, perché me ne state scrivendo di tutti i colori al 340 6709 659. Veneto alla Lega con Stefani, vannacizzazione sì o no? Ma ci sono sempre i secessionisti, Genemia de banane, come sempre l'unica soluzione Lombardo-Veneto nazione, tutto il resto è un'inutile agonia. Italia è stato fallito ormai da decenni, tenuto assieme solo per tenere i beoti pro-italici a cui piace essere sodomizzati dall'italico Stato. Oh, Luca da Brescia, meno male che ci sei tu, mi fa piacere, però ragazzi, qualcosa si muove di importante sul fronte autonomia e soprattutto il Veneto alla Lega con quello che pensa e dice Stefani. Beccatevi l'intervista oggi sul quotidiano Il Corriere se non ci credete. WhatsApp al 340 6709 659. Ma in AWS vengono reclutati tutti i personaggi al di sopra di ogni sospetto? Caro ascoltatore, il problema è che li votano, perché l'idea del Maranza che trasgredisce le leggi piace ragazzi miei. Buongiorno, mi piace Pupo? Non mi fa impazzire, niente di speciale, molto probabilmente ha fatto un po' di successo in quanto ha trovato il modo di stare con le persone giuste. Carapina ne ha combinate di tutti i colori, leggiti l'intervista sul Corriere a Pupo, e è anche uno che non è particolarmente, come si può dire, fedele, nel senso che ha una moglie ma anche un amante fisse entrambe, cioè una e l'altra. Come si dice? C'è un termine, non mi viene, però poi ve lo dico. Buongiorno Sammy, certo che ospitare con tutti i comfort nei resort di Marche e Sardegna quegli assassini di bambini è un'altra grande porcata meloniana, a proposito dei soldati israeliani che vengono a fare un periodo di decomprensione, di compressione proprio in Italia. Sarebbe il caso che la Meloni riferisse in Parlamento anche della falsa accusa nei suoi confronti per far conoscere a tutti chi l'accusa. Salvini non può parlare di affari esteri che competono solo a Tajani, lui però parla di finanze che spettano a Giorgetti. Per me è giusto che un ministro dica quello che pensa di tutto e poi questi sono anche vice di Meloni, ci scrive Mario. Tajani ha avuto da dire di Salvini per invasione di campo rimproverandogli il fatto che la politica estera la fa lui e il suo ministero. Adesso Giorgetti dovrebbe fare lo stesso dicendogli che la politica amministrativo la fa lui. Non vi sfugge niente, io che quasi gli ho fatto i complimenti a Tajani. Vado, ritorno in rassegna stampa, ma tra pochi minuti, datemi ancora 10 minuti, apriamo le linee per sentire le vostre voci, assolutamente sì. Dove vado? Vado su Repubblica? Sì, soltanto per un attimo, per la prima pagina. Francia nel caos politico, cade il governo Bayrou, Le Pen e Mélenchon all'attacco di Macron, ma l'Eliseo va avanti, ipotesi Le Cornu, Premier Le Cornu, un nome che fa pensare, ma cosa pensate, dai? No, soprattutto guardiamo la Francia perché, te l'ho detto, quello che succede in Francia prima o poi accade anche in Italia. Tiè, voilà lì.
Giro la pagina, penetro, ma solo per un attimo, pericolosamente sul quotidiano Repubblica, perché anche qua si parla di tensione nel centrodestra, ma sono tutti bla bla, ragazzi, per parlare, tra virgolette, male della Lega. Tensione nel centrodestra su tempi e candidati. Cosa ho schiacciato? Schiacci i bottoni. Ma Semivarin, ma perché ti metti a schiacciare i bottoni? Lascia sta, eccolo qua. Dicevo, tensione nel centrodestra su tempi e candidati. Salvini, chiudiamo subito. Regionali, ancora nessun nome deciso per Veneto, Campania e Puglia. Zaia apre a Stefani per la successione. Schlein, noi compatti, loro divisi. Capite, no? Come siamo su Repubblica, mentre sugli altri giornali è quasi ormai sicura la candidatura di Stefani alla guida del Veneto, ma soprattutto più in basso, guarda che titolo, le mani di Vannacci sulla Lega, e ce le ha anche bianche, non sono neanche nere, la vecchia guardia, rispetti il partito, l'attivismo dell'ex generale agita il carroccio, Fontana, Centinaio, Romeo, chiarimenti o vada via. Ricordate che qualche anno fa spaventava non soltanto la Lega, ma soprattutto gli altri, l'attivismo di Salvini. Ancora oggi Matteo Salvini è uno dei ministri più attivi, quello che ha sbloccato un fracco di lavori, ne ha fatti partire tantissimi altri in tutta Italia. Quando fai il politico e sei troppo attivo, mamma quante che te ne dicono. Gabriela Cerami oggi sul quotidiano Repubblica parla male dell'attivismo del generale Vannacci e soprattutto, chiaramente, all'interno della Lega si parla. Certo, è il partito dove ci si parla, dove c'è bisogno di tutti quanti, e allora facciamo squadra, dice Vannacci, minimo. Leggetevi Repubblica che vi fa bene. Giro nuovamente la pagina ricordandovi che La Stampa è quella che intervista Roberto Vannacci. Il generale conferma: vannaccizzare la Lega è il mio obiettivo, ma non voglio prendere il posto di Salvini. E chiaramente oggi la domanda che vi facciamo è: Vannacci sì, Vannacci no? Vi siete vannaccizzati? 340 6709 659, un motivo in più per arrivare il 21 di settembre a Pontida e vannaccizzarci, fontanizzarci, centinaizzarsi, varinizzarsi se venite allo stand di Radio Libertà. Santa polenta, che pazienza. Lo so, Cainarca è mica stupido, ha mollato la rassegna stampa a Semivarin, la patata bollente a Semivarin. Vado sul Libero, corro, attenzione alla prima pagina, Macron zombie d'Europa. Il titolo: ultimo fiasco a Parigi. Caduto il quarto governo in 2 anni, la Francia piena di debiti e senza una guida affonda, ma le président non molla la poltrona. L'accanimento terapeutico all'Eliseo, l'editoriale di Mario Secchi. Ma soprattutto, signori, dopo gli errori grammaticali, bocciato in geografia e sul latino, Tridico vuole governare la Calabria, ma non sa neanche quante province ha. Tridico! E mo te lo dico, ha sbagliato sulle province, è rimasto a quando la Calabria ne aveva soltanto 3, non gliel'hanno perdonato, ma dai! Fuori dalle liste AVS, Lucano, la corsa è finita, dichiarato incandidabile. E ancora, ritratto del pentastellato, sua nullità, Roberto Fico, disoccupato, miracolato. Capite che c'è veramente da ridere e anche un po' da piangere acquistando oggi il quotidiano Libero, che in taglio alto scrive: la bufala sulla Meloni in viaggio col volo di Stato. Potete iniziare a chiamare 0292947222, ma restate gentilmente in attesa, perché finisco con Libero, che è pienissimo di emozioni, ragazzi. L'Unione Europea stronca la flotilla, dichiarando peggiora la situazione. Flotilla che sarebbe stata attaccata da un drone poche ore fa. Sulla giustizia, la Cassazione silura il governo, ennesimo attacco
attacco. La prima presidente Cassano a un'audizione informale con i deputati PD contesta la separazione delle carriere e il doppio CSM. L'ANM dice vogliono indebolire i magistrati. Un po' più in basso e migranti. Le domande di asilo in Italia calano del 25%. Nessuno vuole più venire in Italia. Oh, la patacca della sinistra sul viaggio di Meloni negli Stati Uniti e te la chi? Perché lui può fare proposte che esulano dal suo ministero. La proposta di Tajani, detassare le tredicesime. Tajani! Oh, vabbè, io sono d'accordo. Il leader di Forza Italia, dobbiamo ridurre il carico fiscale sul ceto medio, non deve diventare ceto povero, capito? Mentre se Salvini dice qualche cosa che esula dalla costruzione di ponti, no, lui deve stare zitto, eccetera. Facciamo squadra, si ride, si scherza, ci mancherebbe altro, ma facciamo squadra, mettiamo sul tavolo le proposte perché è ora di farlo. Bisogna pensare a cosa fare per dare una mano agli italiani. Intanto una mano agli italiani la diamo rendendo per fortuna Lucano incandidabile fuori dalla lista di AVS. Il delirio di Vendola. Ieri ho fatto meno di leggere l'intervista, però lo stanno osannando in molti. Vendola è tornato, Nichi Vendola è tornata, con la A finale. Non ho capito se è un refuso di Libero o fatto apposta. Nichi Vendola è tornata. E con lui, ecco, nuove sparate. Ma sono quei refusi che capitano. Il candidato consigliere regionale di Alleanza Verdi Sinistra in Calabria, in un'intervista alla stampa, è andato all'attacco su uno dei temi più cari della sinistra. Cosa significa fascismo oggi? Significa criminalizzare poveri e migranti. Sappiatelo. Sì, 0292947222. Voglio le vostre telefonate in onda subito dopo avervi letto che Tridico non sa nemmeno le province della Calabria. Tridico bocciato pure in geografia. Tridico, e mo te lo dico. L'ex presidente INPS si vanta in TV di saper parlare il dialetto di tutti e tre i capoluoghi. Peccato che in Calabria siano 5 i capoluoghi. 0292947222. Pronto? Buongiorno Semmi del Veneto, Antonello. Buongiorno. Prego. Ho letto con entusiasmo quella notizia sul Corriere ieri che riguarda Bologna. Hanno tolto dai tortellini il contenuto di speck, di maiale, e adesso ho capito perché in un noto marchio di supermercati stanno offrendo in massa a prezzi molto bassi i tortellini con il contenuto del maiale. Hai capito il punto? Ho capito il punto, ma carissimo, è business, e ci sono un fracco di musulmani che stanno mangiando questi tortellini senza maiale. Un'altra chiamata 0292947222. È business, i musulmani comprano. Chi c'è in linea? Pronto? Salve Locatelli Milano. Ciao. Salve, senta, per caso voi avete nominato un certo Tajani, che sono stufo di sentirlo, nel senso che, se vi ricordate, siamo entrati in Europa con un certo Prodi, questo Tajani, dimezzando stipendi e pensioni, ricordatevelo. Poi siamo partiti anche da 5 miliardi per 2 anni e poi a lei a tutto spiano, miliardi su miliardi, bloccando stipendi e pensioni ovviamente. Insomma, queste cose qui non bisogna dimenticare, altrimenti siamo tutti dei pazzi e non lamentiamoci se ci troviamo, con le braghe di tela. Saluto. Grazie carissimo per avercelo ricordato, che distribuiremo anche le mutande da uomo e da donna con scritto sul sedele Radio Libertà, dove a Pontida 21 di settembre mutandine con Radio Libertà allo stand della nostra radio.
Sto per passare un'altra telefonata, ma pagina 13 di Libero, il candidato 5 Stelle in Campania, sua nullità Fico da disoccupato a miracolato. Una bella biografia, è entrato a reddito zero alla Camera, ne è diventato presidente tra gaff e flop. Cosa diceva del PD? Ve l'ho già fatto sentire ieri. Il PD è il pericolo numero uno del paese, il PD è devastato dalle condanne, vi dovete vergognare di governare insieme ai delinquenti. È chiaro che se vi dà il reddito di cittadinanza, poi che fate? Non lo votate? 0292947222. Pronto? Sì, pronto? Prego. Buongiorno, sono Gino. Cerco di essere breve. La prima è sulla Meloni e il suo viaggio a New York con la figlia. E che cosa c'è da criticarla? Io non riesco a capire questi comportamenti. Credo che sia il signor Renzi che l'abbia criticata. È andata con la figlia come un volo privato. Ma è assurdo, assurdo. Poi la seconda cosa, vorrei che se qualcuno deve criticare il libero intervento di un ascoltatore, quantomeno dica il suo nome prima di criticarlo, perché altrimenti chi è che critica? Il signor nessuno, che non dice nemmeno il suo nome. Ora, invece, per un'ultima cosa, sull'intervento di Crosetto in Libano, io credo che proprio ci sarà il Parlamento che dovrà decidere, ma lì è veramente pericoloso. Lì è veramente pericoloso. Non in Ucraina insieme ai volontari per cercare di difendere, quel paese. E invece in Libano veramente c'è pericolo. Ecco, tutto qui. Grazie. E sono io che ti ringrazio come al solito. Se anche voi volete commentare qualunque notizia, chiamate ora lo 0292947222, o se ad esempio ci state ascoltando in replica la sera, potete inviare un WhatsApp al 340 67 09 659 in qualunque momento del giorno o della notte. Poi il primo speaker, il primo giornalista che arriva in diretta legge il vostro WhatsApp alla popolazione. Sentiamo chi arriva in linea. Pronto? Buongiorno signor Semmi Lisetta. Buongiorno. Allora, sull'autonomia signor Semmi, allora secondo me l'autonomia rimarrebbe pertanto non solo un valore da professare, ma in primo luogo un diritto costituzionale che dobbiamo esigere venga attuato. Tutto qua, io la saluto, ho fatto prestissimo stamattina. È minimo. Ci hai lasciato a bocca aperta, ma è importante. L'autonomia è una delle sorprese. Signor Semmi. Grazie. È una delle sorprese che porteremo a Pontida, e chiaro, poi ci sono i gufi che fanno il tifo per il Partito Democratico facendosi le leghe, ma c'è sempre stato chi si faceva le leghe, se le inventava, e allora usciamo dalla Lega e facciamoci una Lega anche noi. Il PD ringrazia. Il quotidiano Il Tempo? No, siamo su Libero ancora, perché c'è ancora una segnalazione su Libero che riguarda le macchinette per le fototessere. Ah, che romantico Sammy Varin. Le macchinette per le fototessere stanno ritornando di moda, il ritorno in voga di apparecchi che parevano fuori tempo, poetiche, custodi di memorie. Confessate, non vi siete mai fatti una fotografia in queste macchinette? Anche solo per ridere, per scherzare? Soprattutto i ragazzini stanno ritornando a farsele, che con i cellulari ci vuole così poco, ma a volte ci vuole la foto particolare per i documenti, il passaporto, eccetera. Puntualmente ti viene uno schifo e devi tornare a farne un'altra, ma la tieni come ricordo. I turisti nelle città d'arte fanno la fila per un ricordo immediato. Sui social spopolano le classiche immagini in serie. Sembravano superate, l'impronta vintage le ha salvate. Articolone oggi con Luca Puccini, pagina 19 del quotidiano Libero.
Siamo romantici, un pochettino lo siamo. E allora andiamo, prima di chiudere, sul quotidiano Il Tempo, e certamente non è proprio romanticissimo, ma rende bene l'idea. Scusate, sto passando dal quotidiano La Stampa, mi viene uno sciopone, no? Per oggi La Stampa intervista Vannacci. Ecco Il Tempo ed ecco gli eroi della sinistra. Finché lo diceva Il Tempo chi amasse terrorismo ci chiamavano fascisti. Adesso lo dicono loro e celebrano i 2 assassini di Gerusalemme. Ma in Italia PD, 5 Stelle e AVS tacciono ancora sui legami con il regime di Gaza. Paginoni interessanti oggi sul quotidiano Il Tempo con gli eroi della sinistra. D'altronde poi abbiamo visto questi eroi e riuscite pure a votarli. Pericolosa ipocrisia di chi non vuole dire che odia Israele. E ancora l'omicida del bus e la rabbia di Musk. Ora basta buonismo. Siamo sul quotidiano Il Tempo. I 5 flop dell'era Emanuel. Ora si accelera il processo a Le Pen e Marine può tornare a sperare. Ancora di spalla sul quotidiano Il Tempo, l'editoriale di Tommaso Cerno, il direttore, Monsieur Macron e la presa della pastiglia con la P. All'interno la passione per Frottia degli amici di Hamas, le frequentazioni con AVS, cose che le dice solo Il Tempo, i rapporti di Barghuti, fan del 7 ottobre, con il partito di Bonelli e Fratoianni, e tra i colleghi di Greta ci sono attivisti considerati legati ai terroristi. Un po' più in basso, le commissioni elettorali che fermano la candidatura di Mimmo Lucano, lui attacca, avanti lo stesso, farò ricorso, e naturalmente non può mancare la rissa con Macete, rissa tra stranieri con il Macete alla festa dell'unità di Lodi, questione sicurezza, questione ben pensanti, altro che. Ancora una chiamata allo 0292947222. Pronto? Pronto, sono in linea. Ciao, buongiorno. Ciao, senti, io stamattina ti ho sentito leggere l'Unità che dice che in Italia ci sono 1 milione di poveri. Allora mi spieghi l'arcano. In Italia nascono e sono presenti circa 600.000 bambini all'anno, difatti diceva nascono pochi bambini per colpa della Meloni. Ma di questi bambini o giovani adulti, 450.000 mi risulta che abbiano fatto la maturità. Allora, se una famiglia fa studiare i ragazzi fino a 18 anni, pur essendo semi-gratuiti gli studi in Italia, e su questo ci sarebbe da discutere, sicuramente non è povera, perché se no li manderebbe a lavorare. Secondo ragionamento, sul libro che il professor Ricolfi ha scritto, La società signorile di massa, risulta che il 60% degli italiani vive con un tenore di vita che solo qualche decennio fa poteva permettersi solo qualche benestante. Allora mi spieghi questo arcano. Oltretutto, ecco, vorrei sapere di quei milioni di poveri, quanti sono italiani e quanti sono arrivati clandestinamente. Chiarissimo. C'è l'ultima chiamata in arrivo. Prima però l'ultimo autogol della sinistra. Meloni sparita col volo di Stato, ma era in vacanza con la figlia, scrive Il Tempo a pagina 9, che riporta anche la gaffe di Tridico. E mo te lo dico, sulle 3 province della Calabria ha dimenticato Crotone e Vibo Valencia, ma va bene lo stesso, gli vogliamo bene. Vota PD. Fratelli d'Italia apre alla Lega. Stefani in pole per il Veneto. Avanza Cirielli in Campania. Pagina 10 del Tempo. Buone notizie con la vannacizzazione del Carroccio e i mal di pancia dei veterani del nord. Sì, è una buona notizia perché ci viene ancora più voglia di andare a Pontida, ragazzi miei. Dai, facciamo squadra e portiamo avanti la Lega. Ultima chiamata, pronto?
Pronto? Ciao, sono Marco da Settimo Torinese. Buongiorno Marco. Buongiorno Sammy e buongiorno a tutti. Senti, io vorrei dire qualche parola sulla flottiglia perché devo togliermele proprio dal... Vai. Ecco, allora, innanzitutto come operazione umanitaria non serve proprio a niente perché stanno trasportando 1/10, se non 1/100 degli aiuti che vengono dati ogni giorno tramite Israele a Gaza, quindi proprio di nessuna utilità dal punto di vista umanitario. E secondo, è solo un'armata Brancaleone per fare pubblicità alla sinistra, punto. E io sono indignato per come usano questa cosa qui, senza mai nominare i terroristi di Hamas, soprattutto. Grazie, è proprio quello che non piace neanche a me. Se magari la cosa potrebbe dare un segnale importante, però dire libera Gaza, libera Palestina e non dire fuori dalle balle Hamas, poi certamente fanno quello che la sinistra fa sempre, da sempre, da quando esiste, cioè punta a non rispettare le leggi, come quando certo sbarcano i clandestini nel nostro paese anche senza permesso. Quando li diciamo non sbarcarli, tu li sbarchi lo stesso. Tutto chiaro. Dai, ci siete? Vi siete vannaccizzati abbastanza? Varinizzazione per tutti. Ci risentiamo più tardi alle 11. Io sono di nuovo qui. Avete ascoltato la rassegna